Bentornati sul mio canale, sono Arcangelo e siamo su Archimate. Oggi vedremo come unire, come fare delle giunture o come riparare degli oggetti in plastica. Se il video sarà stato di vostro gradimento, vi invito a mettere un like, iscrivervi e attivare la campanella per essere informati sull'uscita dei miei prossimi video.
Spero che il video sia stato di vostro gradimento, un saluto, al prossimo video.